Sì, devi fare anche il tornante in cima, cazzarola! Più difficile è questo di quella là, cazzarola! E' bella quella là con il tornante! Quello perché va via a piedi? No, non ho visto niente! Non ho visto un cazzus, stavo ascoltando lui e non ho visto! C'è il sole negli occhi! Occhio a lui! Tanto non gli da lui! Tanto non gli da lo stesso! Impiccato! Eccolo lì! Eccolo lì! Eccolo lì!